carina. Esci? Sì, amore, ti spiace? E dove vai? Vado a Milano, poi vengo a festeggiare con la mia amica Franca. Va bene. Per mezzanotte sono a casa. Cercherò di non fare troppo tardi, ma lo sai come lei. Sì, lo so. Tu piuttosto non passare tutta la sera davanti al telefonino. Dopodomani ho compito di scienza, no? Sì, mami, non ti preoccupare, ho già studiato quasi tutto. Brava, amore. E mi raccomando, a letto presto, che le 7 di domani mattina arrivano in fretta. Ok. Se hai bisogno, chiamami. Ma perché guardi questa roba che poi ti impressioni e non dormi la notte? Ma vai, tutto finto. Beh, dovresti evitare qualsiasi cosa che ti procuri ansia. Ma anche va, adesso la bambina dallo schermo mi uccide. Non scherzare su queste cose. A proposito, ti ricordi che domani abbiamo un altro appuntamento con lo psicologo? Sì, sì, me lo ricordo dopo, mami. Ciao, amore. Tranquilla, non ti morde, dai. Dai, non ti preoccupare, c'è lì papà. Dai. Brava, brava, così. Bravissimi. Dai. Mamma, lo prendiamo un cane così? Ma sì, dai, portiamo a casa questo, ci sta nel baule. Cosa dici, Rossana? Eh? Va bene? Andiamo. Sì, dai, bello cagnolone. Dai, guardate qua che vi faccio anche la foto. Molto originale come scherzo di Halloween. Chi è? Certo, scherzetto! Smettila di fare lo scemo, Andre! Come fai a sapere che sono io? Che fai? Sto guardando un film. Posso venire a farti compagnia? No. E poi fra poco torna mia madre. Peccato. Beh, io vado a spaventare qualcun altro. Ciao! Ciao!
Non mangi? Cosa c'è? Basta! Cos'è, non posso neppure fare tardi una sera adesso? Allora? Non ho fame. È da stamattina che non mangi niente. Che cos'hai? Niente. Non avrei litigato di nuovo con Lizzie? No. Quindi? Sono solo stanca. Forse dovresti smettere con la danza nel dopo scuola, ti stanchi troppo. Chi è? Nessuno. Qualcuno ti sta molestando. Ti ho detto che non è nessuno. Io ho letto. Diciamo? Papà è morto. Bugiarda. Sì. A lei non importava davvero. È morto per colpa sua. Se lo faccio, davvero poi rivedrò mio papà. Thank you.
Rossi. Rossana. Cosa ci fai qui? Hai fatto un altro incubo. Ho fatto un sogno. Eravamo io, te, papà, alla mia prima gara di danza. Eravate venuti a vedermi mentre vincevo il mio primo trofeo. Eravate così fieri di me. Che bello. Ora però andiamo a dormire, che è tardi. Non ho sonno. Dai, su, che domani mattina dobbiamo svegliarci presto. Ho detto di no. Smettila di fare la bambina. Andiamo. No. Aspettami qui, arrivo subito. Resta con me. Vado a prendere le tue pillole. Ho detto, resta con me. Rossana, lasciami. Mi stai facendo male. Rossana. Rossana! Oddio, Rossi. Rossana. Rossana, svegliati, Rossana! Rossi. Rossana. Rossana. Ma cos'è successo? È stata lei, mamma. Ma lei chi? Momo, la strega. Ma vedi cosa succede con quegli stupidi film del terrore? Voi fregnitevi. La gran confusione in testa. Sono così stanca. Normale, con quel poco che dormo. Io mi sento diversa. Ma no, è stato solo un incubo. Adesso andiamo a riposarci, poi domani andiamo dallo psicologo e racconti tutto a lui, d'accordo? Alzata, prenderai l'autobus. Senti, ti lascio la giustifica sul tavolo, non fare troppo tardi, ok? Io vado, ciao. Thank you.
Anna! Rossana, sei tu? Thank you.
nessuno.